Buonasera Gualtieri Complimenti, ce l'ha fatta Sì, mi tremano le vene ai polsi Mi rimbombano le arterie, le tempie Mi esplodono i capillari nell'iride Tutto, ma perché? No, perché saranno sicuramente anni bellissimi Ma faticosi Saranno faticosi Ma bellissimi Sì, sì, abbiamo capito Se lei mi chiede Saranno anni bellissimi o faticosi? Vabbè Io rispondo bellissimi Ah, bellissimi Ma più faticosi Vabbè, senta Cioè se il sindaco lo faceva a Zingaretti Per me erano bellissimi Preferiva Ma siccome devo farlo io Sono bellissimi per Zingaretti Ma faticosi e per me Va bene, però scusi Cos'è che le fa così fatica? Continuare a dire che saranno bellissimi